Come cazzo si chiama sto piatto? Il mio limonong Che cazzo hai detto? Il mio limonong E che cazzo è il limonong? Devi usare la lingua per fare il limonong Ma quale piatto bisogna usare la lingua? Il gelato lo mangi con la lingua È il gelato con le palline? Le palline? Ti metti lì lecchi le palline? Ma di che cazzo delle palline stai parlando? Ma no le palline del gelato che cazzo pensi male scemo? Tu cono coppetta Preferisco cono Vuoi assaggiare il mio cono? Ma no ma sto parlando di sto cazzo del gelato Allora vuoi un limonong? Voglio che mi dici il nome del piatto che non c'entri con le palle Il mio scrotong Ma ma fa un c***o